Se avete bisogno di crediti a prezzi bassissimi passate nel link in descrizione E ciao a tutti amici sono il vostro caro Dexter e oggi finalmente siamo tornati qui con un torneo su FIFA 14 E oggi torneo big money perchè in palio ben 10.000 crediti e un pacchetto oro premium maxi E sono qui a vincere il Premier League kickoff Anche perchè ragazzi guardate chi ho messo in attacco PISELLONE DROGBA Questa è la mia squadra della Premier League PISELLONE DROGBA è tornato in Premier ovviamente prima punta Pronti a cominciare e ragazzi 10.000 mi piace prossimo episodio del verso la coppa Siamo pronti a spaccare tutto con PISELLONE DROGBA Vai ecco la squadra dei buggati come Eto e Starrich C'è pure Tioten cazzato nero che non trova mai Toz William, William si smarca tutti William viene fermato Guarda ma che cazzo non sta a fare che sta a baciare il capello solo destro No, no, blocca le tue, blocca le tue Un colpo Dai check Ok non fa cazzate sul calcio d'angolo Cazzo Come si fa a prender un gol così da stronzi Fai il miracolo e poi fai la cappellata sul calcio d'angolo Siamo già a te Attenzione William da solo Vai William scarta di tutti William La magia William Palo di merda Non ci arriva quell'altro Il lagga Debruni Vede PISELLONE DROGBA PISELLONE DROGBA vuole il gol Se ne va PISELLONE DROGBA Ancora lui Vai PISELLONE DROGBA Spacca tutto Spacca tutto PISELLONE DROGBA 1 a 1 Mamma che gol Mamma che gol di PISELLONE DROGBA E andiamo Spacca tutto Sponda tu PISELLONE DROGBA è tornato DROGBA DROGBA vuole il gol Si vuole smarcare tutta la difesa DROGBA Mamma mia Ancora DROGBA Se ne va Ma che è sta cazzata Ma perché William William sulla fascia In mezzo c'è PISELLONE DROGBA Lo vede PISELLONE DROGBA 2 a 1 E andiamo Doppietta per lui Partita ribaltata E siamo in vantaggio E PISELLONE DROGBA Te l'ha fatti due Quanto è forte questo giocatore 2 a 1 E andiamo così Sciurle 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 Ancora Sciurle Mamma mia Tripling Vede DROGBA PISELLONE DROGBA 3 a 1 Tripletta per lui E andiamo E PISELLONE DROGBA Ti fa la tripletta Servito davvero 3 a 1 Partita chiusa Si spera Boom Come l'ha visto E tu è più forte Io PISELLONE Sono Che fa quitta Quittato PISELLONE DROGBA Ha fatto quittare Migliore in campo 3 gol Iniziamo subito bene E andiamo ai quarti Vai Buona squadretta Un po' baggata Un po' forte Dai ce la possiamo fare De Bruyne Attenzione è scattato William William tutto solo William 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 Ma no Ma che piedi fucilati C'ha questo Mamma mia C'ha due mozzarella Al posto dei piedi Come si fa Cagasse un gol così Mun avrebbe segnato Guarda De Bruyne DROGBA L'ha visto PISELLONE DROGBA Da solo PISELLONE DROGBA La mette ancora lui 1 a 0 Oh mio dio PISELLONE DROGBA Ti amo Ti amo 1 a 0 Servito perfettamente Da De Bruyne La mette subito dentro PISELLONE DROGBA Ancora lui E andiamo a vincere Aggressivo Che voglia subito Il secondo gol De Bruyne No Ancora lui Schurle Se ne va Schurle Per De Bruyne Di forza Vede William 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 Si aggiusta il piede Si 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 E fa il 2 a 0 E andiamo God Mamma mia De Bruyne Che è un fenomeno Due assist per lui E William Non sbaglia Stavola 2 a 0 Papà Un 1-2 Formidabile Per Schurle Per Schurle Vede C'è spuglione In mezzo per DROGBA PISELLONE Mio C'è spuglione Mio C'è spuglione PISELLONE Che coppia Venomenale PISELLONE DROGBA No Non ci credo Che stai cagato Sto cosa Che palle Come si fa A cagarsi In gol del genere Ah ma l'ha parata Attenzione No gol da stronzo così Ah meno male Via Per DROGBA PISELLONE DROGBA Se ne va PISELLONE No Non ci credo Cazzarola Il portiere di Spiderman Luis Vede De Bruyne De Bruyne vuole il gol De Bruyne Ancora le skill De Bruyne De Bruyne entra in area De Bruyne Ma perché mi cago sti gol Mamma mia che gol stavo facendo Porca miseria Oh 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 PISELLONE DROGBA PISELLONE DROGBA Niente Vai però 3 a 0 Fino primo tempo E il mo' gliene fa Muarti sei Ma che cazzarola fanno Ma stanno ubriachi in difesa Mamma mia perché devo prendere un gol così da stronzo Vai No Non ci credo Non ci credo Ma che è Stanno tutti a fare un festino Da David Luiz Ma che è sta difesa ubriaca Ma porca miseria Non si può prendere un gol così Guarda che stanno Dai c'è spuglione Dai c'è spuglione Va in gol C'è spuglione se ne va C'è spuglione la messa 4 a 1 E dai così C'è spuglione Fella in lì Boom Partita chiudica E andiamo in seguito William William se ne va William è PISELLONE DROGBA Se lo caga Non è finita Shurle Shurle ancora lui E niente Fermato Attenzione Shurle Vede PISELLONE DROGBA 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 SPACCA TUTTO 5 a 1 Tripletta per DROGBA Anche in questa partita E andiamo E andiamo E semifinale Tripletta di DROGBA 6 gol in due partite Che bestia Bene ragazzi Siamo in semifinale 10.000 mi piace Secondo episodio Dove ci andiamo a giocare La semifinale Ed eventualmente la finale Fatemi sapere come migliorare Questa rosa Anche se penso che con PISELLONE DROGBA E con i baggatoni È perfetta Consigliatemi comunque i giocatori Qua sotto nei commenti Noi ci vediamo prestissimo Con un nuovo video E vi mando Un abbraccione Un salutone E ci dicevo gente